Tragedia della strada poco dopo le 16:15 lungo la strada regionale 356 a Spessa, in comune di Cividale del Friuli. Per causa in corso di accertamento da parte dei carabinieri del radiomobile di Cividale del Friuli, sul posto per i rilievi di legge, una moto condotta da un cittadino cinese è andata a collidere frontalmente contro un'auto, a bordo una ragazza di 20 anni residente a Pulfero. Il violento impatto ha fatto sbalzare il motociclista all'interno della sede stradale, mentre l'auto, fuori controllo, è finita all'interno di un appezzamento agricolo. Il motociclista praticamente è morto sul colpo. Celermente sono stati allertati i soccorsi, i vigili del fuoco con 2 squadre giunte da Udine e Cividale, l'ambulanza partita dal punto di primo soccorso dell'ospedale di Cividale del Friuli e l'elisoccorso, ma purtroppo per il cittadino cinese non c'era nulla da fare. La strada è rimasta chiusa al traffico in entrambi i sensi di marcia fino alla conclusione delle operazioni di rimozione e messa in sicurezza.